Ciao a tutti amici del Leone, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami, Leone, tendenze energetiche predestinate per il mese di luglio 2025. Abbiamo la carta del Papa, amici del Leone. Può essere un periodo di ufficializzazioni, può essere un periodo di contratti anche. Tenete presente che quando c'è il Papa si parla di qualcuno che si rivolge alle masse, quindi ho anche l'idea che potrebbe essere un momento di notorietà. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto in descrizione. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla nuova pagina web dove trovate tutto quello che propongo e nella sezione dei contatti trovate anche il numero di telefono. E sempre nella descrizione del video ci sono i link ai due corsi gratuiti. Uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie disponibili per il mese di luglio. Wow, partiamo con un cavaliere di coppe. Abbiamo la carta della temperanza. Abbiamo la carta della forza. Tre di coppe, 6 di spade, giustizia, asso di bastoni e fante di bastoni. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, cerchiamo di capire quali sono le energie generali del mese e potrebbero anche esserci dei messaggi slegati tra di loro. Dopodiché andiamo a vedere i vari settori, quindi amore, lavoro, denaro, famiglia e via dicendo. Allora, partendo da questo cavaliere di coppe, direi che se fa riferimento per voi a una persona specifica, nel senso che avete già una relazione in piedi, potrebbe proprio essere qualche tipo di offerta che farete o che vi potrebbe arrivare. Andiamo a vedere con i mini tarocchi. Wow, ruota della fortuna e 9 di spade. Qui è come se ci fosse qualche cambio piuttosto repentino con la ruota della fortuna e direi anche positivo, però direi anche che con questo 9 di bastoni a qualcuno potrebbe spaventare un po'. Andiamo a vedere la temperanza. Abbiamo un 9 di spade e la torre. Datemi un'altra carta per la torre. Io credo che qui distruggerete in questo mese quelle che potrebbero, guardate, temperanza un'altra volta, quelle che potrebbero essere le vostre preoccupazioni, i vostri pensieri, i vostri limiti mentali. Avendo la temperanza due volte, sento che è come se metteste in equilibrio quello che è la parte emotiva con la parte mentale. Andiamo a vedere la forza. Allora abbiamo un 9 di coppe e un cavaliere di bastoni, c'è come un avanzamento qui. Andiamo a vedere il 3 di coppe, cinque di spade, 5 di spade, asso di bastoni e 5 di coppe.
Guardate ragazzi, devo dire che l'asso di bastoni che comunque avete già qui è una carta che si ripete, è una carta di nuovi inizi, di azioni in realtà, è quell'azione fatta con una certa intenzione. Il problema è che avendo 2-5 al contrario, sento che questa intenzione non è poi così tanto chiara. Tenete presente che avete anche un 6 di spade qui, un 9 di spade lì, è come se ci fosse una sorta di, non dico confusione mentale, anche se con il 5 di spade potrebbe essere, ma è più un modo di pensare che avete che secondo me vi potrebbe portare un po' fuori strada. Andiamo a vedere il 6 di spade. Tante. Allora, qui abbiamo un 4 di coppe, 3 di coppe nuovamente, 10 di pentacoli, asso di spade e un 5 di bastoni. Le vedete, insomma. Ecco, così forse è meglio. Credo che il lavoro che dovrete fare questo mese è cambiare il vostro modo di percepire le cose. Tenete presente che avete un 4 di coppe che è una carta di cecità, è una carta che non vi fa vedere quali sono le alternative di fianco a voi, ma perché avete un determinato modo di pensare. È come se qualcuno qui avesse bisogno di esprimere la propria verità, però guardando un po' le carte così potrebbe essere una verità scomoda per gli altri. Andiamo a vedere la giustizia. Come se qui vi facessero un'offerta. Voi dovreste, come dire, valutare in modo equilibrato quello che vuole il cuore e quello che vuole la mente e iniziare ad agire principalmente lavorando le credenze limitanti. Allora, qui abbiamo un re di bastoni, cioè come se il primo lavoro che doveste fare fosse osservare come pensate, osservare le vostre dinamiche di comportamento. Mi viene da dire per poterle cambiare con questa torre. Allora, re di bastoni e giustizia per spiegare la giustizia. Ragazzi, la giustizia è una bellissima carta. Io la sento anche un po' collegata con la ruota della fortuna perché sono un po' tutte e due la dea bendata. È vero che la giustizia è una carta di contratti, abbiamo anche qui il Papa che ci parla di contratti, quindi secondo me arriverà qualche contratto importante, qualche accordo. Potrebbero essere compravendite, è come se ci fosse da firmare qualche cosa. Vi dico che se state aspettando degli sblocchi burocratici, delle firme o delle risoluzioni a livello legale, è facile che nel mese di luglio arrivino. Andiamo a vedere questo asso di bastoni. Dieci di bastoni, regina di spade, 5 di pentacoli e 7 di bastoni. È come se foste proiettati in avanti, determinati con questa regina di spade e il 7 di bastoni, però avete anche un 5 di pentacoli. I 5 li avete tutti, devo dire, 5 di spade, 5 di coppe, 5 di bastoni, 5 di pentacoli. 5 di solito è una carta un po' di conflitto, se vogliamo, però in questo caso potrebbe definire una certa dipendenza affettiva che secondo me andrete via via lasciandovi alle spalle, proprio perché avete questo asso di bastoni che è il no, ok, voglio cambiare le cose, magari non so ancora bene da che parte andare, però sì che voglio cambiare. E con questa regina di spade è come se faceste un programma, un qualche tipo di piano d'attacco. Andiamo a vedere il fante di bastoni. 2 di coppe, fante di pentacoli, re di spade e re di coppe.
Che interessante. Insomma, devo dire che entro la fine del mese troverete un giusto accordo per riuscire a stare nella pienezza, mi viene da dire. Per qualcuno, allora partiamo dal lavoro. Se siete senza lavoro, ragazzi, con tutte queste belle carte, è facile che inizi un nuovo lavoro. Per qualcuno potrebbe essere un lavoro all'interno di un'azienda familiare. Questo non vuol dire che sia la vostra di famiglia, può anche essere la famiglia di qualcun altro, ma come per dire che è un'azienda dove tutti si conoscono, dove c'è un bell'ambiente, anche se vi consiglio di parlare poco, perlomeno agli inizi, perché ho come la sensazione che quello che direte potrebbe un attimino rompere gli equilibri aziendali, quindi low profile, mantenete un profilo basso, però vi dico che con tutte queste belle carte è facile che questo lavoro, che potrebbero proporvi anche inizio mese effettivamente con questo cavaliere di coppe, possa essere nel lungo periodo. E per qualcuno è un lavoro da come dirigente, come responsabile, c'è qualche gruppo da seguire, no? Ve lo dicevo anche all'inizio con la carta del Papa. Vi dirò, può essere un lavoro un po' fuori dai vostri schemi, però questo non vuol dire che voi non riusciate. mm? Per quello che riguarda le persone che sono occupate, attenzione in questo mese alle malelingue. Io ho come la sensazione che qualcuno di cui magari voi non avete sospetti o magari potrebbe anche essere una persona della quale vi fidate, potrebbe giocare un po' sporco nel mondo del lavoro. Quindi mm, o affrontate la cosa in modo diretto, cioè prendete la persona faccia a faccia e chiedete spiegazioni su determinati temi, oppure diciamo un po' il consiglio potrebbe essere quello di iniziare a vedere le cose da un'altra prospettiva. mm. Perché vi dico così? Perché comunque avete diversi 5 e avete 9 di spade, avete 6 di spade, quindi è come se ci fosse qualche tema che vi preoccupa e non dovete far vedere che vi preoccupa questo tema fondamentalmente. Vi dico, alla fine del mese, con queste bellissime carte, secondo me troverete un punto d'accordo. Potrebbe essere tra voi e i colleghi, tra voi e il capo, tra voi e un collega in particolare, o potrebbe anche essere tra voi e i vostri sottoposti, se avete ruoli di responsabilità o se vi verranno dati, come vedo, ruoli di responsabilità. Potreste essere quelle persone che riescono a mediare. È come se sviluppaste un'abilità nel parlare, proprio la diplomazia, ecco. Per quello che riguarda gli autonomi, anche per voi devo dire che le cose andranno piuttosto bene. Quello che mi viene da dire è, invece di proporre sconti ai vostri clienti, mantenete quel prezzo se volete, perché ho come l'idea che stiate pensando che per lavorare di più dovete abbassare i prezzi, però no, non abbassate i prezzi, piuttosto regalate qualcosa in più, regalate qualche servizio in più, fate dei pacchetti promozionali, fate delle, come si dice? Delle convenzioni con, non lo so, vi faccio un esempio, avete non lo so, un bed and breakfast per dire e potreste cercare dei ristoranti convenzionati con il vostro bed and breakfast in modo che il cliente abbia servizio e anche l'altra persona che magari dà al ristorante, insomma, ne abbia un vantaggio e possa in qualche modo farvi pubblicità e farvi ritornare magari un ritorno economico, scusate il gioco di parole. Però ho come l'idea che dovrà essere un mese un po' strategico in questo senso. Arriviamo all'amore. Anzi no,
finiamo la parte concreta, parliamo di soldi e di progetti. Allora, se dovessimo parlare di soldi, devo dire che siete abbastanza protetti in questo mese, potreste aver bisogno di una guida che vi indichi quale sia, diciamo, l'investimento migliore piuttosto che il modo migliore per riuscire a far fronte ai debiti. Devo dire che qualsiasi avete due volte la carta della giustizia, due assi di bastoni. Quindi, secondo me, qualsiasi sia la situazione finanziaria, o verrà regolarizzata o ci saranno come dei contratti che potranno in qualche modo cambiare le carte in tavola, mi viene da dire. Um, Se state aspettando un aumento di stipendio, sento che arriva. Se state aspettando una promozione, sento che arriva. Cioè, è un mese veramente bello, ragazzi. Se parliamo invece di progetti, dunque, questa vostra capacità di mediare, di gestire, di guidare gli altri vi verrà bene perché, soprattutto se i progetti sono con altre persone, avete come bisogno di trovare punti di accordo in comune, che li troverete, però capacità di linguaggio mi viene da dire. È come se avessi bisogno di sviluppare meglio il vostro modo di esprimervi, di esporvi, di guidare le persone. Sento che con questo Papa avrete come la capacità di diventare diplomatici in modo da ottenere quello che vorrete. Ok, allora partiamo dai singoli adesso. Secondo me, ragazzi, con tutte queste belle carte c'è una forte probabilità che entro la fine del mese non sarete più single o che comunque, diciamo, inizierete a frequentare un po' più assiduamente. Potrebbe essere questo cavaliere di coppe che arriva, potrebbe essere qualche nuova conoscenza. Diciamo che sento che molti sono come in transito, è come se stessero ancora guarendo da vecchie situazioni, da vecchie relazioni, da vecchi traumi, e questo fa sì che non vi esporrete molto. Però vi dico, tutte le carte parlano di qualche cosa di positivo. E poi avete anche il Papa. Non vi nego che potrebbe anche diventare proprio ufficiale questa conoscenza entro la fine del mese. Per quello che riguarda le persone che sono in una relazione, allora qui c'è da regolarizzare certe dinamiche, perché sento che per quanto l'altra persona possa venirvi incontro, possa venire dalla vostra parte, avete un non so che di reticenza, come se non vi fidaste dell'altra persona, come se non riusciste ancora a capire quanto effettivamente la persona è sincera e quanto no. Ci sono come dei grossi punti interrogativi, ma nonostante questo devo dire che troverete un punto di incontro comune con questa persona. Se riuscirete ad abbassare le vostre barriere, sento che la relazione ne gioverà. È come ritrovare l'entusiasmo dei primi tempi, mi viene da dire. Tenete presente che avete una torre, quindi c'è come da lasciarsi indietro certe preoccupazioni, certe paure, certi modi di pensare, certe credenze limitanti, perché fondamentalmente sono più quelle che vi bloccano che non la reale situazione che avete con il o la partner. Cioè è come se agiste più per paura che non per convinzione. Quindi vi dico, cercate un mediatore piuttosto una guida spirituale che vi possa far arrivare integri alla guarigione, che vi possa far capire come rimettere l'equilibrio. Tenete presente che avete due volte la carta della temperanza, due volte la carta della giustizia. Sono entrambe carte di equilibrio e sono entrambe carte che parlano di angeli.
Adesso in questo mazzo si vede, negli altri che sono un po' rivisitati non si vede tanto, però di solito quando ci sono queste ali di angelo disegnate è perché è come se vi dicessero che avete una protezione dall'alto e che in qualche modo per riuscire a evolvere dovete passare di lì. Per quello che riguarda le relazioni, più o meno possono essere relazioni non definite, cioè dove non capite se siete amici, amanti, fidanzati, potrebbero essere relazioni in separazione, potrebbero essere relazioni extraconiugali, divorzi, insomma, tutto quello che non è dei primi due gruppi è in questo gruppo. Allora, in questo caso, oh scusate, mi stava andando per attraverso la saliva. In questo caso sento che anche per voi c'è come da ricalibrare il modo di pensare e il modo di vedere le cose. Cioè, ho come la sensazione che qualcuno di voi voglia rompere questa relazione perché c'è troppa paura di continuare, c'è paura di essere abbandonati, c'è paura di non che non si possa sviluppare come una relazione sana. Però, ripeto, avete questo punto di vista un po' inquinato che dovete lasciare andare. Vi preoccupate troppo, avete troppe paure che qualche cosa del passato si possa ripresentare. Però qui un segreto, se vogliamo, è di mettere le cose in chiaro subito, cioè se dovesse succedere questa cosa qua, ci si comporta o mi comporterò in questo modo. Cioè, se avete paura che l'altra persona vi dica di nuovo, vi faccio un esempio come un altro, non lo vedo qua, però se avete paura che l'altra persona vi possa raccontare le bugie come ha già fatto, voi mettete come dei paletti, cioè se ti becco ancora a dirmi una bugia, non solo la cosa finisce qua, ma prenderò provvedimenti, ipotesi. Poi ve li dovete studiare i provvedimenti, però ragazzi guardate che non deve suonare come una minaccia, perché sennò si passa dalla parte del torto. Però è giusto, insomma, che ci si prenda le proprie responsabilità, voi ma anche l'altra persona. È come se il fissare certe regole vi mantenesse al sicuro o vi desse la sensazione di essere al sicuro. Ripeto, questo è causato dal vostro modo di pensare. Se riuscite a lasciarvi indietro le credenze limitanti, gli esempi e i modelli che avete acquisito durante l'infanzia, secondo me si finisce molto molto bene perché c'è comunque un punto di incontro, ci sono questi due fanti che mi parlano di qualche cosa di nuovo, c'è Re di Coppe e Re di Spade, quindi io ho come la sensazione che ci sia un'evoluzione effettivamente di questa relazione, ok? Se dovessimo parlare di famiglia, direi che è un periodo abbastanza sereno, ragazzi. Potrebbero esserci come delle novità in famiglia, potrebbero esserci ehm, dei viaggi, vedo come organizzare qualche movimento. Però al di là di quello devo dire che il clima familiare è abbastanza sereno in questo mese. Per quello che riguarda il vostro stato di salute psico-emotivo, allora, per qualcuno potrebbe essere utile uno psicologo o una psicologa o un counselor o un coach spirituale, avete anche qui il Papa, proprio perché avete bisogno di guarire questo vostro modo di pensare. Se non è una guarigione completa perché giustamente se avete 50 anni, sono 50 anni che pensate nello stesso modo, diventa difficile cambiare il modo di pensare da un giorno all'altro, ci vuole un processo, ci vuole un periodo, un tempo, però ecco, diciamo che luglio è un buon mese per iniziare questo tipo di lavoro. Quando parlo di guide, ragazzi, non è necessariamente detto che debba essere una persona fisica. Una guida può anche essere un libro, può essere uno youtuber, un podcast, può essere una canzone. Vi faccio un'ipotesi che ascoltate e ci sono quelle 2 o 3 frasi che vi scatenano il mondo dentro. Però devo dire che tutto sommato è un mese con azione.
come se si andasse in avanti, c'è come questa espansione in questo mese. Ok, andiamo a vedere qualche charms. Vediamo cosa vi vogliono dire. Ok, allora abbiamo un elefante, poi abbiamo delle forbici, l'albero della vita, un cavallo, una conchiglia. Io ogni volta che vedo questo tipo di conchiglia, forse ce n'è un'altra nei charms, però mi viene in mente la shell. Poi abbiamo una bicicletta, una maschera e un osso. Wow! Movimenti in avanti ne avrete anche grazie a questa bicicletta, mi viene da dire. La maschera ce la vedo tanto con questo modo di pensare che avete, quindi si tratta un po' di togliersi la maschera, secondo me. L'osso può far riferimento al fatto che siete un osso duro, e anche a livello mentale in questo caso non è un complimento, nel senso che avete bisogno proprio di elaborare questo modo di pensare. E per quello che riguarda la forbice e l'elefante, per certi versi sento che è come se vi dicessero che dovete dare un taglio al passato. Sapete, gli elefanti hanno una memoria incredibile, si ricordano qualsiasi roba a distanza di anni ed è come un po' il tagliare queste memorie, se vogliamo. Mentre in questo gruppo sento che qualcuno deve iniziare. Dunque, vi dicevo che la conchiglia mi ricorda la shell. Potrebbe essere riferita a degli investimenti in questo caso, come se doveste muovere il denaro in modo da creare radici, in modo da creare qualche cosa che possa crescere. Non lo so, mi vengono in mente gli investimenti in borsa per qualcuno. Diciamo che c'è anche un cavallo, potrebbe anche riguardare le scommesse. Io, ragazzi, cerco di disincentivare questo tipo di guadagni, però è anche vero che una volta ogni tanto ci può stare, l'importante è che non diventi una dipendenza. Comunque, tra il cavallo e la bicicletta sento che è come se vi doveste muovere da dove siete. Può essere un movimento fisico, cioè muovervi dal paese dove siete, dalla città dove siete, dallo stato dove siete o dalle idee, e mi ritorna molto con tutte queste carte. Andiamo a vedere un koan. Guardate, guardando queste carte, il 9 di bastoni, il 9 di bastoni è una carta che indica il proteggersi, il mettere delle barriere ed è come mettersi una maschera per certi versi. Il fatto che ci sia l'osso è come un spogliatevi di tutte le maschere che avete, di tutte le costruzioni mentali che avete e arrivate all'osso della questione, al nucleo. Il saggio non si affanna per arrivare. Ogni cosa ha un processo di sviluppo, ha un tempo e soprattutto, rivedendo anche qui l'elefante, è come se vi dessero un freno, mi viene da dire. Ok, allora qui abbiamo non attaccamento e realtà. Wow. Stavo guardando se avevate la luna, ma no. No. Ok, non attaccamento. Qui c'è qualcuno con la valigia. Come vi dicevo, potrebbero esserci degli spostamenti, dei movimenti, dei cambi. Si tratta di non attaccarsi a quello che è stato nel passato, alla mentalità. Vi dicevo che c'è bisogno di tagliare come delle memorie e qui ve lo dice. E poi abbiamo realtà. Tenete presente che questa figura si sta specchiando nell'acqua e sapete che quando ci si specchia nell'acqua o anche in uno specchio,
ci si vede in modo diverso, non è la reale realtà. Quindi è un po' come se vi dicessero guardate le cose realmente come sono. Amici del Leone, mese interessante, mese denso, ricco, devo dire. Fatemi sapere, insomma, nei commenti se ci sono stati spunti di riflessione interessanti. Per sostenere il canale mettete like, iscrivetevi e condividete il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me basato sulle credenze limitanti, mi potete scrivere una mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona la cosa. Lo stesso lavoro lo potete anche fare attraverso la sezione degli abbonati, anche lì tratto le credenze limitanti, sono 4 playlist, sono in ordine numerico e andrebbero visto così. E comunque anche lì tratto appunto il tema delle credenze limitanti diviso per settore, quindi amore, lavoro, il denaro, cioè è importante capire cosa pensiamo, come pensiamo per capire quello che concretizziamo, materializziamo, ok? Comunque, date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Se per caso non vedete il tasto abbonati è perché avete un iPhone, quindi accedete o da un altro telefono o dal computer. Detto questo ragazzi vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!